Guarda un po' che c'è Seduto, tutto giù Tutto giù Terra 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 Tito Cuccia Ehi Tutto giù Bravo Non ci credo ancora Vieni a vedere che dente E incredulo E' incredulo Ehi Torni Torni Mi piace l'orco, guarda, mi guarda. Tito, guai a te. Vorrei portarlo all'aggettamento con quello che mi fanno. Sì, questo lo spolpa il dutto, già me che non ti dica. Stava giusti coltoso. Stava giusti coltoso. Non si muove nessuno, vedi che non si muove. Lo sta divorando, si è fermato lì, non si è mosso un passo. Non si muovono più, perché non hanno mutato. Non si muove nessuno. Grazie.